Cominciamo a vedere già, ci avviciniamo un po' a quella che è sempre stata la realtà della scherma. Si comincia, ho visto che oggi si è cominciato a fare lezione, pertanto già questo è un passo in avanti. Non sarà così breve il fatto di riuscire a cominciare a fare le gare, cominciare ad allenarsi come abbiamo sempre fatto, e lì purtroppo è giusto che sia così, perché dobbiamo diciamo, seguire quelle che sono le indicazioni decreto legge, Regione Veneto, Comune di Montebelluna, e pertanto finché ci sono questi impedimenti cerchiamo di riuscire a fare quello che dobbiamo fare nella maniera migliore. Questi sono, diciamo, qui è un posto bellissimo perché qui è all'aperto e pertanto i ragazzi oltretutto si divertono, però la nostra aspirazione è quella di tornare in sala da noi. Diciamo che cambia quello che per adesso, dicevo prima, che non ci possono essere contatti ancora fra le persone. Poi i ragazzi devono, prima di iniziare gli allenamenti, devono portare un documento compilato dai genitori se sono minorenni, fatto da loro se sono maggiorenni, in cui diciamo, è quel foglio dove si dichiara che non si sta bene, che non si è avuto contatti con persone, eccetera, eccetera, eccetera. C'è l'obbligo di consegnare questo documento, che ce li ho tutti qua, proprio per una questione di maggior sicurezza. Chiaramente la scherma è uno sport di contatto, di confronto con l'avversario e di combattimento con l'avversario, e quindi per forza di cose bisogna adattarsi alla situazione. Noi ci siamo inventati di tutto prima online e adesso finalmente almeno possiamo vederci di persona e riprendere un allenamento che fino a una settimana fa è stato prettamente fisico, perché ancora non si potevano fare le lezioni col maestro. Da adesso che si possono fare le lezioni maestro-allievo, già vediamo che si torna verso quella che è la scherma vera, in attesa, speriamo a giorni, che diano il via libera per riprendere gli incontri veri e propri, che sono l'essenza di questo sport. Sulle competizioni è ancora lunga, probabilmente ancora lunghissima purtroppo. Di certo la scherma non è uno sport che si presta alle competizioni in estate, quindi comunque se ne sarebbe riparlato a settembre, però la federazione ha già fatto capire che anche settembre è ancora troppo presto. Non ci sono tempi di ripresa al momento, addirittura si parla che per le gare internazionali, quelle che dovranno portare alle Olimpiadi, verranno disputate forse soltanto quelle necessarie ancora per la qualifica olimpica, quindi a maggior ragione per le gare dei ragazzi non si sa nulla al momento. Il nostro è uno sport dove l'agonismo è importante, quindi speriamo si possa tornare a una pseudo normalità prima possibile. Innanzitutto ho passato l'allenamento ponendomi come obiettivo quello di poter tornare al meglio delle mie forme, quindi ho, diciamo, in qualche modo usufruito del tempo e delle condizioni che avevo per poter fisicamente anche, insomma, mantenere un buon livello tecnico, quindi sono servite molto sia le ore di preparazione. Io sono seguito, ho fatto un programma durante questa quarantena, sia le lezioni online che sono state proposte dai miei maestri. Ecco. L'obiettivo all'anno prossimo concreto sarebbe quello di partecipare agli europei mondiali, quindi, diciamo, spingere ancora di più in una parte iniziale per potermi fare questa esperienza che, insomma, mi darebbe molta soddisfazione. Ecco.